Vi lasciamo con un brano che credo sia stato uno dei primi brani che ho scritto, ma uno dei brani che ho più suonato e non l'avevo mai fatto in questa versione con James Senesi a sassofono. Storia esposita alle percussioni. Forse è donna esposita alle percussioni. Ecco, ecco, ecco. Ah, perché tu deve andare a parlare. Ok? Yes. 2 1 2 1 2 2 2 3 2 3 2 3 3 5 5 6 5 6 6 6 6 7 6 7 7 7 7 8 8 9 10 9 10 10 11 11 11 12 12 12 13 13 14 15 15 15 15 15 16 15 15 è un'euro di spettacolo In te dico niente saldata No pure tutta nu sola E la saba tutta l'una Ma non s'ennava vita Tua storia Ma non s'ennava vita Ma non s'ennava vita Tua storia Ma non s'ennava vita Ma non s'ennava vita Ma non s'ennava vita Te vi con mia età l'amore N'avole tutto insonere Stare la vita N'avole mille volte Napoli, mille colori.